vogliono punire per essersi creduto figlio di Dio. Chi adora il Signore li chiama indegni. E tra grida di giubilo e urla di sdegno giunge lieto sull'umile asino Gesù, il soggetto principale dei discorsi di quel giorno di festa. O si vinca o si muore in questo gioco. La plebe al nostro scopo smureggia, acclama già l'infame Cristo. No, del trono l'acquista, mal si affida a costui. Col ferro, amici, se fedeli voi siete, è Cesare, è la patria or difendete. Sì, la difesa al nostro onor si scrive. Viva Cesare! A no! Tiberio vive! Mora l'indegna Sistelio! cada l'empio oppressore. Gesù! A no! Fermate! Che fia! Questo è il vero Messia! E questa è l'ora dai profeti avverati! Taccio sì! E questo per noi, di Rio Martino! Or che giunge a godere nuove allegrezze il popolo giudeo, or che re Galileo viene a guidar l'anime nostre al cielo, voi di sdegno fremete e l'ire sospendete, a più contenti sia pronto il vostro cuore. Ah, delle grazie, tanto sdegno e livore, forse ci prima. Viva il re di Israele! Evviva! Evviva! O tumulto fatale, o re funesto. Miseri noi, che fiero giorno è questo? Come, Tantino? Ah, padre mio, rispondi. Narrami la cagione. Io mi confondo. Chi lo vuol Messia, incontro lui premedire e disdegno. Chi l'adora, Signore, chi il chiama indegno. Dimmi, le sacre capre, le sibille, i profeti, i versi arcani, non s'avverano in lui. Io ben rammento, padre, i detti tuoi, che seduti intorno a fuoco, sulle prime ore delle scorse notti, tu di Gesù parlavi, che egli è numero del cielo, che è Salvatore, che è il promesso Messia. Porta Antonio, perché? Parla, che fia? Figlio, non vacillare. Quanto ti dissi credi, è tutto vero. Poi giunge il mondo ad un'aura leggera d'un oscuro pensiero. L'uomo confonde talvolta il falso e il vero. Egli è il nostro Messia. C'è lui, anima mia, se caro esser mi vuoi, non ascoltare di gente iniqua il grido. No, dolce padre, io sono costante e fido. Or di palme ed ulivi, con lodi alte e giulive, il nudo suolo coprite, o miei diletti. Ecco a noi viene, a portator d'ogni celeste bene, il gran regge dei regi. Oh, quando è caro! Vieni dolce riparo delle umane sciagure. Oh, quanto è umile, ma glorioso arriva. Viva il re di Israele!
Evviva! Evviva! Alzalo un po' lo sviluppo, alzalo un po' lo sviluppo. Alzalo. Ok. Quando li chiudi? Paolo, devo entrare nella scena? Quando? Ma tu rischi da Subarosso? Allora, poi definire e poi sì, vai. Bravo, fissalo un po', fissalo, bravo. Bravo! Appena finisco di salire! Vabbè, ormai. Allora abbassa. Ritornando il fronte. Lira, ma come? Non puoi colù. Che per me sia la tua. Dormi, deve stupire, l'altro sorpreso. A Salvador del mondo, a Red. Il furore placate, o gente. Sono tutti portenti
i miei trionfi. Si rende il cielo autore di questo eccelso onore. Ei solo respira, anche in bocca ai lattanti, le mie glorie, i miei vanti, che se a lodarmi poi cessan questo, allora vedrete voi darmi lode bastante, le dure selci, i venti, il mare, le piante. La rifiuta virtù mi scende al cuore. Le novinze, Più mi struzzeranno! Il dolmi sai! dai dei panni tuoi, giusto la pena. Quest'aula popolare troppo è nociva! Viva il re di Israele! Evviva! Evviva! Gerusalemme, Gerusalemme! Oh, quanto tu mi richiami al pianto! Ah, le dure catene di fiera crudeltà spezza una volta. I miei ricordi ascolta. Ecco, a te viene il promesso Messia. La cieca tirannia dal tuo perfido petto cancia in affetto. Io per salvarti sollecito m'affanno. Ah, l'imminente danno cerca evitarlo. Dio, ricorri per pietà, non ostinarti, son pronto a perdonarti. Ah, le tue stragi, le rovine osceniche. Oh mura, oh madri, oh figli, oh padri, oh tempi. Maestro, mi confondo. Ah, nei tuoi detti ascondi 1000 oracoli e 1000. Il godimento di questo divestivo par che tu prenda stima. E perché mai i piaceri e le gioie tu col pianto accompagni? E delle glorie tue anche ti lamenti. A sospirarti io veggio. Questo onor che ora vedi sarà fra pochi istanti fiero disprezzo, orrore, flagelli e pianti. O popolo infelice, io ti compiango, ma affligge il tuo destino che s'affretta a portare l'odio latino. Chi l'intende? Giovanni, del maestro gli accendi, sai forse interpretare? Anche rovine e i predice gli ebrei. Chissà di qual gran valle possono re. Te per reggio accettiamo! Per Signore! Tu sei il vero Messia! Tu il Verbo eterno! Di te parlano le carte! Per te sapere le scritture e i carni! Te confessan per Dio gli stessi marmi! Torni ognuno a formare lode giuliva! Viva il re di Israele! Evviva! Evviva! Da te vedete, con liete e fausta sorte, si diserrano le porte. Ah, questi ancora, accettano di Israele l'altro. Eccelse meraviglie! Oh, gran stupore! Oh, noi felici! Oh, noi beati! È giorno questo di più contenti. E chi non ti commuova a tali portenti! Sada foda di nuovo amici, l'alta voce festiva. Viva il re di Israele! Evviva! Evviva! Nisa berua harbai
share.